Salve raga! Allora, parto primo, bagnale secondo, e bastionini terzo, proprio i tre contenenti al titolo. Allora, si può fare con le soft, tanti tre giri. Però la temperatura è alta, eh, 40. Buona, buona, dai che buona. Buona, buona, buona. Buona, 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 buona. Buona, buona, buona. Buona, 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 buona. Buona, buona, buona. Buona, buona, buona. Buona, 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 buona. E' qua dove inizio a fare fatica. No. Vabbè dai, andata così. Eh, fa molto caldo, 46 gradi, io vado con la dura davanti. Giro di allineamento appena concluso tra una manciata di secondi, i semafori si spegneranno e inizierà, il Gran Premio d'Indonesia, prima dentro, cassa martello e andiamo. Devo rischiare. Bene. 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 Che peccato Bastato Ma vai a cagare Ma vaffanculo E vai, e basta Vai, vai, vai Non me ne frega un cazzo Non me ne frega un cazzo Devi frenare, stai dietro E vai, vai, vai No, te lo meriti Va, vaffanculo E poi non sono solo affiancato Va, te ne affanculo Merda Non me ne frega un cazzo Non me ne frega un cazzo Non me ne frega un cazzo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Rimango davanti. Che dormita che ho fatto. Ma sicuro di andare a fare l'ultimo giro tranquillo. Va bene, alla fine siamo caduti tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Peccato, peccato. Grazie a tutti.